Mi sono innamorato di Marina, una ragazza mora ma carina, ma lei non vuol sapere del mio amore, cosa farò per conquistare il suo po'. Un giorno la incontrai sola, sola, il cuore mi batteva miglia d'olore, quando le dissi che la volevo amare, mi diede un bacio e l'amore spoggiò. Marina, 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 ti voglio il mio presto sposare. Marina, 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 ti voglio il mio presto sposare. Oh mia bella amore, no, non ti lasciare, non mi devi rovinare, oh no, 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 no. Oh mia bella amore, no, non mi lasciare, no mi devi rovinare, oh no, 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 no. Oh mia bella? non mi chiede non mi chiede ciao ilo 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 Sì, non lo so, non lo so, non lo so. Arvane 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 Pes tigقد dاشته باشید که برای عبور از یک مرحل زندگی و وارد شدن به مرحل دیگری از اون حتما لازم نیست که اتفاق بزرگی تو زندگی شما بیفته شاید کچکترین و ناچیزترین اتفاق همونی باشه که به شما میگه دارید از یک مرحل عبور میکنید e che vanno in un'altra parte. Parano ghani Parano ghani Parano ghani Parano ghani Parano Все Parano ghani Parano ghani grazie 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 grazie